Strana la vita. Quando meno te l'aspetti, può sorprenderti, decidendo di regalarci persone uniche e speciali, un po' come ha deciso di fare con te. Tu, piccola ma grande donna, sei entrata nelle nostre vite come un uragano, e come esso hai un po' stravolto tutto. Tu, con la tua semplicità, con la tua allegria, con la tua bontà, con la tua spontaneità e con la tua immensa forza, sei la nostra piccola stella senza cielo. Brucerai, piccola stella senza cielo, ti mostrerai, ci incanteremo mentre scoppi in volo, ti scioglierai, dietro una scia un soffio, un velo, ti staccherai. Perché ti tiene su soltanto un filo, sai. Perché sì, sei una delle donne più forti che possono esistere. Ne hai passate tante, vero mi Molina? Eppure, sei sempre con il sorriso sulle labbra e una parola di conforto per tutti. E per questo ti ringraziamo, ma non è l'unica cosa per la quale ti ringraziamo. Grazie per la tua presenza quotidiana. Grazie alle tue frasi che riescono a far star bene. Grazie dei tuoi consigli. Grazie per le ore che ci dedichi. Grazie per la pazienza che hai. Grazie per il tuo saper ascoltare. Grazie per le tue attenzioni. Grazie di averci dato la possibilità di averti come amica. E per tutte le volte che sei riuscita a capire. Per tutte quelle che hai regalato un tuo sorriso. Per tutte quelle volte che sei riuscita a rendere ognuno di noi importante. Per tutte quelle volte che hai compresso senza aprire bocca, semplicemente grazie di essere come sei. Perché tu sei semplicemente unica. E più passa il tempo, più ci rendiamo conto di quanto la tua presenza renda ogni giorno sempre più prezioso. Oggi è un giorno speciale per te, ma anche per noi. Oggi di fatto è l'anniversario della tua nascita, che è avvenuta secoli e secoli fa. No, vabbè, sto scherzando. Forse. In ogni modo, in questo giorno così speciale, abbiamo deciso di farti un piccolo regalino e augurarti un buon compleanno un po' a modo nostro. Ricorda sempre che ti vogliamo un bene immenso e resterai sempre la nostra piccola stella senza cielo. E se gli anni passano e il tempo cambia, tu resta sempre come sei. Tanti auguri di buon compleanno, Memolina. Una piccola grande donna un giorno disse: «Non importa quanto si dà, ma quanto amore si mette nel dare. Basterebbe conoscere per un attimo la tua anima per capire a cosa lei si riferisse. Tanti auguri, Adele. Sono fiero di conoscerti e ti auguro tanta serenità». Mesa Verde. In questo giorno così speciale voglio augurarti la gioia nel cuore, che ogni anno che passa sia solo una tappa verso la felicità. Buon compleanno, mia petta bella, dalla tua bambolina. Ti voglio tanto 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 bene. Mua! Penso che gli altri abbiano già detto tutto quello che c'era da dire. Fai sempre sorridere tutti. E diciamo che sei la mia protettrice in chat. E beh, non saprei cosa dire. Auguri, mamma. Per te, in questo giorno come tanti, ma speciale per qualcuno, non solo ti lascio i miei auguri, ma ti ringrazio per ogni parola e comprensione. Mai diverso, mai uguale, sempre tuo. Buon compleanno. Adele si chiama, come sta? Sì. Ma la ce la canto con tutti qua. Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri a Adele! Tanti auguri a te! Mia cara Nanda, eccoci qua a festeggiare il tuo compleanno insieme.
dire. Ormai sei arrivata ad un'età in cui i giovani ti guardano e dicono che sei vecchia. Ma ricorda, gallina vecchia fa buon brodo, perciò sorridi, perché fa bene alle rughe. Ti voglio tanto bene, Nandina mia. Ti auguro un buon compleanno. È brava la mia tontolona che diventa sempre più vecchia. Un abbraccio grande grande. Ti voglio bene. Sono proprio buffa, sì, ma è questo che piace a voi, sì, proprio a tutti voi. Sembra ieri, ma è trascorso un altro anno. Il tempo vola, affrettati a mettere la retromarcia ed azzera il contachilometri. Auguri vecchiaccia di una nana. Sono io che do la felicità, che il mio ombrellino dà, è questa felicità. Oggi un altro anno della tua vita è passato ed ogni anno si aggiunge un capello bianco, anche se nel tuo caso si aggiunge ogni giorno uno, se non più capelli bianchi. Cosa dire a parte le cazzate stronzate? Buon compleanno vecchiaccia, ti auguriamo un anno pieno di felicità, sogni esauditi, gioie e di raggiungere sempre i tuoi obiettivi. Come vedi non ti abbiamo augurato sesso, perché noi facciamo auguri, non miracoli. Sembra che la saggezza venga con l'età, vedi? Tu sei l'eccezione della vecchiaia, visto che sei vecchia ma non saggia. Però consolati, almeno abbiamo detto che sei l'eccezione. Goditi questo compleanno perché non sarai mai più così giovane, ma fai attenzione perché non sei mai stata così vecchia prima d'ora. Adesso ci togliamo dalle palle, questo è un piccolo dono per un grande giorno. Ti auguriamo un gavettone di auguri per un compleanno bagnato, e sottolineiamo bagnato e fortunato. Ti vogliamo bene. Auguri vecchiarella, ricordati che la torta ce la mangiamo noi coi gabbiani. Tanti auguri, Dria. Ed eccoci qua, adesso esprimo qualcosina anch'io. Non ti conosco da tanto, però è come se ti conoscessi da tanto. Tantissimi auguri, non rimpiangere mai gli anni che passano, perché sono quelli che ti hanno fatto crescere, ti hanno dato esperienze, gioie e emozioni, non importa quante candeline devi accendere. Non sentirti vecchio, perché non lo sei. Ti auguro un buon compleanno, tante emozioni, tutto di più. E non piangere. No, non farmi piangere a me però. Tanti auguri Memo, quanti sono? 20? Comunque ormai la gente entra solo in chat per memorizzarsi. Un bacione da Pandino. Auguri a te, tanti auguri.